Mamma, sono uscita con amici. Sono andata a una festa e ho seguito il consiglio che mi avevi dato. Di non bere alcol se dovevo guidare. Così ho bevuto una Sprite, ricordandomi il modo in cui dolcemente mi avevi detto di non bere se dovevo guidare. Quando la festa è finita, tutti hanno iniziato a prendere la loro macchina senza essere in condizioni di farlo. Io l'ho presa con la certezza che ero sobria. Non potevo immaginare quello che mi sarebbe successo pochi istanti dopo. Sono qui, sdraiata sull'asfalto, e vedo il mio sangue sparso dappertutto. Sento quel poliziotto che dice: il ragazzo che ha provocato l'incidente era ubriaco. Mamma, la sua voce sembra così lontana. Cercando con tutte le mie forze di non piangere. Sono sicura che il ragazzo alla guida dell'altra macchina nemmeno se ne immaginava quello che avrebbe provocato. Alla fine lui ha deciso di bere. Io devo morire. Mamma, perché la gente fa tutto questo sapendo che ucciderà le persone? Mamma, è come se mi stessero pugnalando con 100 coltelli contemporaneamente sullo stomaco. Il respiro si fa sempre più affannato. Sento che questi sono i miei ultimi momenti. Chiedo a mia sorella di non piangere, a papà di essere forte. E con te, mamma. Mamma, vorrei riuscire ad alzarmi e dirti che ti voglio bene, ma non ce la faccio. Voglio bene.